Mago G, Mago G, chiudi gli occhi, apri la bocca, Mago G, Mago G. The Frol Galbusera, un grande, grande biscotto, grande nel gusto, genuino con zucchero di canna, grande nella freschezza. E con The Frol Galbusera, voli in America con il grande concorso Trova l'America. The Frol Galbusera, trovi l'America e tanti altri premi. The Frol Galbusera, così buono da mattina a sera.